Eccoci giunti ad Acropoli, vedete il mare? Eccoci qua, il sole finalmente spuntato che sta scaldando un po' l'atmosfera Tra poco saremo sulla nostra spiaggia a rilassarci e a prenderci tutto questo sole Ecco la macchina che ci ha appena superato e non si fa Stiamo ascoltando questa bella canzone di Linkin Park, veramente, ci piace da esso E' stata una canzone che vado a ruota